Ma è cioccolata Non entro con la macchia di Popò sui pantaloni Va bene Papà, si è fatta la Popò addosso No, è cioccolata Vedete? Quest'anno, Greg Ha bevuto tutte le bibite Roy E che cosa fanno quando noi andiamo a letto? Dio, non dormirò mai più Fregli Girai Patti Non costringermi a picchiarti ancora Manny Polly Ciao Fregli Mi ha scambiato di Fregli, dura la vita E Roderick Salite La ballata del pannolino In un nuovissimo capitolo Nella saga dei più imbranati Di tutti i tempi È il batto delle donne È arrivato il momento di imparare come si fa a rendere più facile la tua vita Diario di una schiappa Due La legge dei più grandi Regola numero due Deludi sempre le aspettative di mamma e papà Oggi avevo il compito di matematica e non sbagliare Oh, Greg Comunque, ho preso quasi sufficienti Meglio che sufficienti Prossimamente Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti